Allora, ciao ragazzi, questo è il video di chiusura del workshop tour, l'ultima tappa Pescara. Anche qui, come a Napoli e a Montebelluna, sto tornando dopo l'anno scorso, quindi sono ragazzi che già conosco e non so cosa mi spetterà, non so cosa troverò al mio arrivo, se cambiamenti in positivo o in negativo. Comunque non vedo l'ora di fare questa tappa, perché insomma ho a cuore queste persone da cui sono venuto l'anno scorso e vedere come hanno sfruttato. Sì, questo è il mio navigatore. A 200 metri alla rotonda, prosegui dritto per rimanere su via Tirino. Ok, devo rimanere su via Tirino. Comunque voglio vedere che uso hanno fatto questi ragazzi di ciò che gli ho insegnato l'anno scorso durante quest'ultimo anno e quindi non vedo l'ora. Rotonda e prendi via Tirino. Prendo via Tirino intanto. Vai che prendo via Tirino. Queste sono Buongiorno. le penne allora. di scimmia. Con le penne di scimmia. È una new entry. Da dove vieni? Da fermo. Da Fermo? Sì. Ma lì si muovono? No. Sono tutti Mi fermi. sono mosso io. Ah, ok. E siamo qui in momento cappuccino, eccolo qua. Mi sono svegliato alle 6 di mattina, ho fatto le 2 di notte a una festa di laurea, sono spaccato in due, ho bisogno di cappuccino. Sembrava lo zucchero della Trinitalia. Così. Allora questa è la mai.
see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? We are forever learning, one step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. We'll keep the fire burning, I'll never see you hurt. You know I can't explain it in a way of words. We both know that you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go out of my own way for you, for you. I'll go out of my own. Al jump. Insomma, Fra, t'ho rotto il culo, eh? Ha voglia. È regolare.